ma meglio dire, visto che il titolo del nostro programma, signore e signori, Mister Mario Da Vinci. Eva, ciao a tutti, bentrovati. Sempre in perfetta forma, sempre elegante, sempre impeccabile, come deve essere un cantante di tale bravura come quello. Un cantante confidenziale. Anche, vero, e quindi è giusto mi dai il là per questa puntata, per presentare questa puntata, perché è molto confidenziale, perché poi tra l'altro parliamo della puntata che noi chiamiamo una rotonda sul mare. E quindi il ricordo di queste canzoni molto estive, di questi grandi interpreti degli anni 60 e anche inizio 70. Quegli anni dove furoreggiava l'amore attraverso queste canzoni. E tu in quegli anni, Mario, eri ovviamente il portabandiere di questa grande melodia. Allora, ringrazio per l'apprezzamento, no, e di aver, è la storia, ecco, che lo dice, aver incontrato te. No, perché ovviamente io devo dire delle cose importanti all'indirizzo tuo. No, tu stiamo non parlando solo di che te. Sei un grande artista, ma ami il passato, il presente e il futuro, perché la canzone che stiamo per cantare sta dietro alle nostre spalle, ma è una canzone del futuro ancora. È vero. Perché mi sembra che si chiama... Non è peccato. Sì, ma suoni in disuno, che fai? Non è peccato. E ce l'ascoltiamo. Chiaramente, ovviamente, da chi la portò anche a successo, che è Peppino Di Capri. Grande Peppino. E poi, ovviamente, dalla fantastica voce di Mario Da Vinci. Cominciamo con Non è peccato. Benissimo. Sim, as well, in the swan of the fire, não é pecado. It's in swan, no vas a medalha, não é pecado. Tu me guardas, busco aqui vacío. I te parle me tremen in ma, e si che sta per te non è ben, ma sai dicere o bene che re, si stavo che desiderava, non è peccato, ma vestimeli sto suon capreva ce da e tu abbraccia più forte strigna perché amore che sente per me peccato non è. Si stavo che desideriva, non è peccato, ma vestimo le vita sto suono che avreva già da, e tu abbraccio più forte stringa. Perché amore che sente per me, peccato non è. Non è peccato.
peccato, non è peccato ascoltare queste canzoni. Ma quale peccato, quando è amore, non è peccato. No, però è vero. Vero. Hai detto una cosa prima, mentre cantavi, ci riflettevo, che il passato, il presente e il futuro, perché queste canzoni le riascolteremo fra 30 anni, fra 50 anni, ancora come... quando sono state, sono sempre freschi, sì, sono state fatte, poi le ascoltiamo adesso, quindi veramente passato, presente e futuro. Quegli anni che stiamo raccontando attraverso questo viaggio delle canzoni ci porta adesso a un'altra canzone fantastica di un altro artista di quegli anni, che è Fred Buongusto, che è autore tra l'altro di Una rotonda sul mare e di un'altra canzone che è Amore fermati, Mario. Ah, bellissimo. Amore fermati. Io mi ricordo che Fred lanciò, questa sì. Era una sigla televisiva sì. Con il grande maestro che io ero scritturato con la Fonit e la Combo di Milano, Gordy Kramer. Gordy che Kramer, l'orchestra. Beh, andassi, fantastico. Amore fermati. Fantastico orchestra di Gordy Kramer. Allora, ci ascoltiamo Amore fermati. L'ascoltiamo ovviamente inizio con Buongusto e poi Amore fermati, Mario Da Vinci. Amore fermati, questa sera non andartene, un'orchestra tra le nuvole la tua canzone suonerà. Amore, baciami, siamo soli, amore, baciami. Forse è colpa della musica, ma non t'ho amato mai così. Appartiene a noi, la luna negli occhi tuoi, stasera mi fa sognare. Amore fermati, sta vicino ed accarezzami, forse è colpa della musica, ma non t'ho amato mai così. Amore fermati, sta vicino ed accarezzami, forse è colpa della musica, ma non t'ho amato mai così, io non t'ho amato mai così, io non t'ho amato mai così. Io non t'ho amato mai così. Quante volte magari in ognuno di noi nelle nostre storie d'amore abbiamo detto... E tante volte l'amore non si fermava. Non si fermava. Come rimanevi, esatto. Caro Lanciò, come rimanevi? Di sasso, diciamo così. Esatto. Eccolo, vedi? Quella è un'immagine di Fred. Giovanissimo, appunto con... Alfredo, lui si chiama Alfredo. Alfredo, sì, con il suo gruppo. Lui era abituato di Ischia, è stato certo. Per tanti anni a Ischia. Sì, sì, dei night, di quei locali, quel cantante. Locale, il Rancio Fellone, mi sembra che si chiama Ischia, un locale dove andavano, mi fanno segno, mi dicono che non ho detto una cavolata. Se non erro, lui sta a Roma, vive a Roma adesso attualmente, sì, se non erro. Lui... Lo saluto affettuosamente a lui, la moglie e a tutti i suoi fans. E io poi so che qui nello studio ci sono degli esperti. Lui è di dove? Della Basilicata, sì, mi sembra. Sì. Campobasso. Io l'ho Campobasso, conosciuto negli anni 60, sì. Proprio all'inizio degli anni 60, ti ripeto,
con la canzone che lanciò lui, una canzone sua. Sì. E tanto triste amore dirsi addio. E questa luce, la... luce. E la faremo, la faremo. Invece abbiamo detto Ischia, appunto, dove lui era di casa, una villa di Ischia, e ci trasferiamo invece in un'altra località che la faceva anche... A Sant'Angelo lui viveva. Sì. A Ischia, sì. Beh, salotto buono di Ischia, diciamo sì. Così. E dicevo, da Ischia ci spostiamo invece in un'altra località fantastica che è Portofino. Ah. Anche lì si parlano e si raccontano canzoni e di storie d'amore. E infatti c'è una canzone che proprio dice I love in Portofino. E questa canzone la cantò molto anche Johnny Dorelli, no? Come no? E guarda io che cosa sono andato a trovare. Sono andato a trovare... Ed era autore, se non erro, Fred Buscaglione. Fred Buscaglione la cantava infatti anche. E qui abbiamo un Dorelli, ma abbiamo anche un Bocelli che canta questa canzone. Ah, meraviglioso. E poi ovviamente ce l'ascoltiamo e ce la godiamo con la voce di Mario Da Vinci. I love in Portofino. I found my love in Portofino. I found my love in Portofino, perché nei sogni credo ancora, lo strano gioco del destino a Portofino m'ha preso il cuore. Nel dolce incanto del mattino il mare ti ha portato a me. O chiudo gli occhi a me vicino, a Portofino, rivedo te. Ricordo un angolo di Siena, dove ti stavo ad aspettare. Ricordo il volto tanto amato e la tua bocca da baciare. I found my love in Portofino, quei baci più non scorderò, non è più triste il mio cammino a Portofino, I found my love. Ricordo il volto tanto amato e la tua bocca da baciare. I found my love in Portofino, quei baci più non scorderò, non è più triste il mio cammino a Portofino. I found my love. Mamma mia, che canzoni incredibili, che canzoni fantastiche. Come si fa a non apprezzare anche oggi i giovani? Ma perché non queste, ne lo propongono le canzoni, queste grandissime melodie? Ma solo per melodie. Questo, solo per questo, perché non vengono proposte molto in televisione. E lo stiamo facendo noi. Dai, sopperiamo noi a questa mancanza delle televisioni nazionali. Ma pensa che in quegli anni... Vabbè, noi stiamo andando in tutto il mondo. Certo, YouTube, ricordiamolo, insomma, bravo, bravissimo Mario, perché queste basta puntate... Basta sintonizzarsi su YouTube. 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 Guarda com'è YouTube. Moderno. Come lo dici lui? YouTube. YouTube. Com'è moderno il signor mister Mario Da Vinci. Allora, dicevo, in quegli anni, poi tra l'altro gli anni di amore, c'era un'icona femminile fantastica, lo è sempre ancora oggi, ma in quegli anni Sofia Loren. Dai Mario, Sofia Loren era veramente, eccola, guarda. Che grande donna, che grande donna. Grande attrice. E... mio figlio stava scrivendo l'ultimo film che ha fatto lei della sua vita, sì, le musiche. Si è incontrato un sacco di volte con Sofia
e con il figlio di Sofia. Sì, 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 infatti sì. Sal. Sai, il tuo figlio, sì, sì, lo so, infatti è in uscita un film dove vede protagonista Sofia Loren, diretta per l'appunto dal figlio. Sì. Senti, ma anche cantante, Sofia Loren, anche cantante. Come no? E devo c'è dire, una bellissima voce. Bravo, bravo. Non proprio male. In un brano, se non erro, di non lo so. Il Calvi, no. Trovaioli, se non erro. Sì, Trovaioli, che m'è imparata sì. a fa. Che m'è imparata a fa. E allora, noi ascoltiamola questa voce. Comunque, non vorrei sbagliare, o di Calvi o di Trovaioli. Beh, dopo vedremo. Da qua, dallo studio, mi dicono Calvi. Dopo vedremo e daremo anche notizie. Ma nel frattempo ci ascoltiamo la voce di Sofia Loren che canta Che m'è imparata a fa. E poi dopo ovviamente entra Mister Mario Da Vinci. Prego, regia. Che stella da marina della sera pareva ci volessero cantare, per ogni stella che scendeva a mare scriveva in cielo addio felicità. Che chi mi viene a te io ti vorrei avvasare, io vorrei tanto con me che ti accetta fra, sono innamorato di te. Perché avvasammi così tu mi imparato a te si cose sconosciute. Capri sorriente sta luna, sarà sogno di te. Tu sapendo non tornare, che mi imparata fa, si farà sicura sì. Amore che rea felicità, che mi imparata fa. Imparato a dire si cose sconosciute, capri sorriendo sta luna, se ne sogno da con te. Non sapendo non tornare, che mi imparato a fare sti frasi pure a stire. Amore che rea felicità, che mi impara da mai. Lai, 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 lai. Che mi impara da mai. Eccolo qua. Caro Mario, devo dire che non erri. Che imbarata fa. M'imbarata, e avevi ragione. Andate, questa canzone, fa. Avevi ragione, è di Trovaioli, di Dino Trovaioli, Verde sì. E di Faccenna, erano i tre autori. Trovaioli, no, perché Calvi e l'altra canzone, Accarezzami, bravo, di Calvi. Che una prossima puntata pensando. Vedremo. Allora, sì, tra l'altro poi questa canzone fu molto cantata inizialmente anche da Fausto Cigliano, questa canzone. No. Allora, mentre adesso fu il primo interprete, esatto, Fausto Cigliano. Fausto Cigliano, sì, esatto, sì. Tu parli se la canzone è Se domani, è vero? La canzone? E Se domani? No, di Che m'è imparata a fa.
che mi ha imparato a fare. Cigliano fu tra i primi a cantarla. E poi c'è questa versione, devo dire, molto struggente di questa voce, di questa icona della, eccezionale di Sofia Loren. Allora, Mario, chiudiamo quest'altra puntata sulle canzoni, diciamo, da Rotonda sul Mare, su un successo di un personaggio che tu conosci, che è Tony Renis. Tu conosci Tony Renis sicuramente. Non ho capito bene. Tony Renis. Ma come Tony Renis? È un mio fraterno amico. Se non erro, abbiamo fatto l'esame negli anni 60 a Roma. Sì. C'era lui, Pino Donaggio e tanti altri, il fratello di Little Tony, che io saluto affettuosamente, sì. Ciacci, che facevamo l'esame esame a Roma, e c'era allora in giuria la commissione, sì, Ettore De Mura, un napoletano, però io non passai l'esame perché non sapevo suonare il piano, e mi ricordo questo aneddoto, dico, ma io le canzoni le faccio con il fischio, cantando queste cose, no, voi se non suonate, disse lui, Ettore De Mura, non potete fare l'esame. Gambardella ha fatto, quando il Raimondo Sola ha fatto Marinadiela, Maria Marì, senza saper suonare niente, cantava e faceva, dice, no, qua dovete suonare, e poi mi sono iscritto dopo. Quindi lo ricordo con grande affettuosità Tony Renis, e poi ci siamo incontrati in varie occasioni a Sorrento, a Frequenze, insomma. Sì, Mario, ma quando? E siamo stati insieme. Sì, ma quando? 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 Anno fa, una diciamo, mi sono, l'ultima volta sono 7-8 anni fa. Sì, a Vietri sul Mare, Lloyd Hotel. E poi ci siamo incontrati a Los Angeles, siamo stati insieme, c'è anche qualche fotografia nel mio libro con lui, a casa sua siamo stati insieme. E ogni volta con grande affettuosità lo saluto. E quindi ogni volta poi si finiva per cantare questa canzone, che è quando. E la cantiamo. A Napoli dice it cugio e fine di casetta. E niente. Vedi, quando è un successo mondiale. Senti, chiudiamo con questa canzone e poi saluteremo anche su queste note. La ascoltiamo da te e ovviamente da Tony Renis. A iniziarla però questa volta sei tu, Mario Da Vinci. Quando. Bene. Dimmi quando tu verrai, dimmi quando, l'anno, il giorno e l'ora in cui, forse tu mi bacerai, ogni istante attenderò. Fino a quando, d'improvviso ti vedrò, sorridente accanto a me. Se vuoi dirmi di sì, devi dirla per te. Basta, che ho di là in sala, ci vede meglio. Sì, ma non me ne importa, a me interessa quello che vedono 8 milioni di persone. Giustissimo. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando. E baciando mi dirai. Non ci lasceremo mai. Se vuoi dirmi di sì, devi dirlo perché non ha senso per me la mia vita senza te. Dimmi quando tu vedrai. Dimmi quando. E baciando mi dirai, non ci lasceremo mai,
non ci lasceremo mai, non ci lasceremo mai. Vediamo Mario, ci rivediamo un'altra volta, una prossima volta ancora con queste puntate. Ecco, meraviglioso, le Kessler. Gemelle Kessler. Salutiamo su queste note Mario, poi bellissimo. Lasciamo un po' le Kessler e ci rivediamo alla prossima puntata. Un saluto. Allora vi lasciamo con le gemelle Kessler mentre io vado e mi sorseggio un buon caffè. Ciao a tutti e buona fortuna da Mario Da Vinci e il caro Lino D'Angio Fuoricampo. Ciao a tutti. Le Kessler. Grazie alla regia di Carmine Giordano. Vai Kessler. Sorridendo accanto a me.